Ciao ragazzi e bentornati ai video in cui il sottoscritto prova a sperimentare, assaggiare roba nuova, roba un po' particolare. Sabato sono andato niente po' di meno che all'Eurospin, ovviamente. Ho trovato questo prodotto inedito della Pascoli Italiani, variante protein in più, però attenzione. Praticamente in un litro di latte ci sono 70 grammi di proteine, il che non è male. Qui ho anche un litro di latte normale, vedete. Questo in un litro ha 32 grammi di proteine, questo 70. Senza grassi, senza lattosio, vabbè. L'ho provato, già provato come gusto, non è il massimo della vita, diciamo, è più buono il latte normale. Diciamo che questo ha un gusto un po' che dà l'odore un po' più duro, più cattivo, diciamo. Però questo introito proteico non indifferente. Su 100 millilitri il latte parzialmente scamato normale 47 calorie, protein più 49, grassi 1,6 il latte normale, 0,1 protein più, carboidrati 4,9 per entrambi, proteine come abbiamo detto 3,2, cioè 32 su un litro il normale, 70 il protein più. Il latte Pascoli Italiani normale ha 120 milligrammi di calcio su 100 millilitri, che qui non è indicato, quindi presumo ne sia privo. E ragazzi, comunque, se volete provare un'integrazione proteica particolare come il latte, un'unica leggera differenza. Questo 89 centesimi al litro, questo 1,49 euro, prezzo normale per entrambi. Ragazzi, in voto gusto 5, 5 e mezzo, 9, voto 9 per la curiosità del prodotto. E ragazzi, adesso vi saluto, assaggio il caffè e ci vediamo al prossimo video assaggio.